forza dai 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 facci cantare dopo che cosa facci cantare stai zitta ok chi deve cantare fateci un video forte canta forte però è stato addirittura e ti metti un attimo aca non cantare dai ma di e stai zitta aca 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 San Giacuri San Giacuri San Giacuri Di più, di più San Giacuri Ma ma accendiamo questa qua Vai Che è quella Che c'è un po' di cielo rosso sul colomero Auguri a trovarla Ci piace, ci piace Ma di Allora, mi piace Assolutamente ci piace È una bomba Che tonnezza Che soffria Siamo così Soffria Soffria Vai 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 Vai, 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 vai! Vai che si sta spegnendo! Vai che si sta spegnendo! Più forte, più forte! Vai! Vai di più la marionetta! Aspetta, ora si spegne, va! Brava, vai! Vai, vai, vai! Vai! No, vicino, vai! Ecco! Viva! Brava! Vabbè, facciate un'altra? È finito! Facciate un'altra? Io sono scartata, no? Lei è saltata!